Sto registrando, no, voglio essere... Sto lasciato! Sto registrando, saluta, saluta, saluta. La più bella, la più brutta, la più bassa. Tanti auguri a me, tanti auguri a me. Il più chiatto! Il più veloce! Il più belloce! Il più popato! No, lui! Il più... Il più scomvolto! La sembra la più bassa! Gira, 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 gira... Il più brutto! Un video! Un video! Un video! Un video!